Ancora Neo 3 anni al via, questa volta sulla distanza inferiore del miglio. Sono in 7 dopo i ritiri di Gea, GPD e Guasco. Lo schieramento 1 Gianca Capar, 2 Glucosio Phil, 3 Gohan KB Leone, 4 Gastrina Phil, 5 Gravina MF. In seconda linea 7 Galles dei Greppi, 9 Golden Dark. In chiusura Goblan KB Leone è il più appoggiato. Alternativa principale Golden Dark, macchina intanto che accelera con l'errore di Gastrina Phil mentre si lancia in avanti veloce Gravina MF. Numero 4 nei Gastrina confronti Phil di Gohan squalificato. KB Leone. Terza posizione per Gianca Capar, poi Golden Dark. Gravina completa i primi 200 metri in 15,2 e mantiene 4 lunghezze di margine su Gohan KB Leone dopo i primi 300 metri di gara. Terza posizione per Gianca Capar, più indietro è Golden Dark. Cavalli sgranati dopo i primi 400 metri di gara condotti dall'andatura brillante da parte di Gravina MF, 38 i primi 400 di gara. In seconda posizione si mantiene Gohan KB Leone che concede comunque una quindicina di metri, 600 che se ne vanno in 46,7. Tutti in fila indiana alle spalle di Gravina che continua a guidare a buona andatura. In seconda posizione Gohan, in terza c'è Gianca Capar, poi Golden Dark, quindi Galles dei Greppi chiude Glucosio Phil. Intanto gli 800 se ne sono andati in 1 e 2. Gohan KB cerca di avvicinare ora Gravina MF quando siamo all'altezza del chilometro, completato in 1,17,8. Più indietro è Gianca Capar che precede Golden Dark. Ora Gohan KB è in scia praticamente a Gravina MF quando siamo a 450 dall'arrivo. Ha spostato intanto anche Gianca Capar, sposta a 300 dalla conclusione Gohan KB Leone che va deciso su Gravina MF, è seguito da Golden Dark, poi anche Gianca Capar avanza, sta passando Gohan KB Leone. Numero ultimi 2 120 di gara con Gohan KB che si difende da Golden Dark, finale con Gohan KB Leone che vince, raddoppia così il successo del debutto. Secondo posto per Golden Dark, al terzo finisce Gianca Capar, 1,17,4, 39 a chiudere. La vittoria per il favorito Gohan KB Leone, 2 su 2 fin qui per l'allievo di Mauro Baroncini, portato al successo da VP dell'Annunziata. Vediamo le fasi finali con Gohan KB che passa molto facile. Il secondo posto per Golden Dark, al terzo finisce Gianca Capar. La vittoria quindi per Gohan KB Leone, VP dell'Annunziata Mauro Baroncini, scuderia Evam Racing.